sono suonato? Non c'è problema. Qui nell'area YouTube van bene tutti. Stonati, bravi a cantare. Però ti posso dire che questi tuoi amici qua hanno già cantato. E sì, ti posso dire che in mezzo a loro non c'è neanche uno che non sia intonato. Ma siamo troppo forti, Stefano. Ok, io sono onesto, le cose le dico. Cioè, se fossero intonati, non vengono mica a cantare qui nell'area YouTube del convento Ilonato. Ma scherzi davvero? Andrebbero a Sanremo. Andrebbero a cantare, non so, X-Factor. X-Factor. No, X-Factor di bestia lui, eh. Andrebbero a cantare su YouTube o su un altro. Però va bene lo stesso. Allora ragazzi, Stefano, dimmi. Qua grossa serata e grazie alla Pallavolo Fontanella e Rino, che ha pagato tutto. Grande Rino e okay, grande Pallavolo Fontanella. Ok, allora la prossima festa che fa la Pallavolo Fontanella. Vai, vai, Aurora lui, Fontanella di bestia. Vengo anche io, giusto? No, grazie, quando Stefano. Vengo anche io. Stefano è il numero uno del latinoamericano. Ma io avrei fatto 12 anche... anni di danza, 12 anni di danza. Io avrei fatto anche un pezzo latinoamericano. Sì, pezzi in latino. Allora ragazzi, che canzone avete scelto di cantare? Canteremo una canzone di Renato Zero dal titolo Baratto. Ah, pensa che qui nell'area YouTube è l'esclusiva, l'esclusivissima. Qui negli ultimi anni mai nessuno ha tentato di cantare. A parte me e lui però, diciamo la verità. Ah sì, è vero che l'avete già cantando. È il motivo per cui Renato Zero l'ha tirata via dal commercio, perché ha sentito voi cantare. Esatto. Grande, allora ragazzi, Pietro metti sul cappello, dai. Darei Pietro sul cappello che porta bene. Porta bene. Così a casa non ti riconoscono. Pietro. Grande Pietro, sei fantastico. È il dindondero. Però io prima voglio sapere i vostri nomi partendo dal ragazzo più alto che è alla mia destra con la maglietta bianca. Che si chiama? Rino, sei un nano. Io da Enrico, Pietro, Gianluca, Giovanni e Carlo. Ok. Grandi ragazzi. Sono in ordine di altezza, diciamo. Allora, siete pronti? Vai con Baratto. Pietro, vivo con noi. Trova un pretesto, una ragione di più perché ti dia del tu. Dammi una traccia, una tua foto se vuoi, dammi che pensieri tuoi. E poi dimmi con calma quante crisi hai. Se tu ti sei tolta la pelliccia oppure te la tieni e sei felice. Voglio conoscere più cose di te, le più recondite. Ridati e dati la tua verginità, voglio la verità. Io ho avuto pochi amori in vita mia. Se prescindi dall'affetto di una cagna e per giunta con la rogna, e se ti do il pelo tu che mi dai, na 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 na, e ti ho ramizzato chi è, ci fai, ma e ti do il polpaccio che mi dai, per noi volare io ci starei, ci accordiamo caso mai. L'amore forse non è forse un baratto, dai facciamo distratto, di qualche cosa ti puoi anche privare, dai facciamola fare, io e te e poi? Se io ti do un occhio poi mi caderai, se io ti do il cuore lo farai pulsare o lo getti in fondo al mare, se ti do il pelo le trucche mi dai, se ti do un diavolo a chi lo dai, ma la pelle mia rimane qua per affidarla a chi non sia distratto, perché non sia solo un baratto. Bravissimi, la Pallavolo Fontanella. Ma mi ha preso. Se ti do il pelo tu che mi dai, na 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 na, se da una milza al gatto la darai, perché giuro che non mi basta mai
è sempre questo quello che tu vuoi, ma tu lo sai quello che vuoi. Barato? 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 Giovanni! Barato? Grande Pietro! Mamma mia Alfredo, e se ti do il pelo tu che mi dai, na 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 na, e ti do la milza tua che mi lo dai. Barato, distratto, sei tu che mi hai sedotto, facciamo un contratto, na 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 ni na na ne ne no na. Grande Gio! Wow, che brava! Grazie Stefano! Pallavolo Fontanella! Che ha cantato Renato! Grazie Stefano! Zero! Grazie.